10 4 3 2 1 via sinistra 4 per destra 4 in sinistra 3 tieni sinistra 3 tieni in tornante destro sinistra 3 tieni in tornante destro destra 4 destra 4 e al paletto sinistra 3 al paletto sinistra 3 per destra 5 destra 5 sfiora sinistra sfiora sinistra e alla casa a sinistra 4 corta sinistra 4 corta 20 alla roccia sinistra 4 diventa 3 apri 4 e diventa 3 apri al cancello sfiora sinistra destra al cancello sfiora sinistra destra e subito vittar da destra 3 vittar da destra 3 per destra 3 subito tornante sinistro destra 3 subito tornante sinistro destra 3 chiudi destra 3 chiudi in sfiora sinistra tornante destro sfiora sinistra tornante destro tornante sinistro Tornante a sinistro in stretto destra 3 Stretto destra 3, subito sinistra 4, raccorda con sinistra 4 Sinistra 4, raccorda con sinistra 4 e subito sfiora destra tornante a sinistro Sfiora sinistra, subito destra 3, tieni Destra 3, tieni, sinistra 3 Subito destra 3, lunga E al palo, sfiora destra, sfiora destra, subito sinistra 4, tieni Sinistra 4, tieni Sfiora destra, sinistra 3, sinistra 3 Subito destra 3, tieni Destra 3, tieni In al cartello, sinistra 4 Tieni per sinistra 4 e subito sfiora sinistra tornante a destra Sfiora sinistra tornante a destra 30 Sfiora destra In Sfiora sinistra Destra 3 Sfiora sinistra Destra 3 Accenno sinistro 20 Accenno sinistro 20 Sfiora destra Tornante a sinistro Apre Sfiora destra E tornante a sinistro Apre 50 All'ail Sfiora destra 20 All'alberi Destra 5 Agli alberi Destra 5 Tieni sinistra Tornante a destro Tieni sinistra Tornante a destro Al cartello Sfiora sinistra Per Sinistra 4 Sinistra 4 Meno meno E gira sinistra 2 Apre E gira sinistra 2 Apre Sfiora destra E tornante a sinistro Sfiora destra E tornante a sinistro Ritarda destra 3 Ritarda destra 3 E raccordala con destra 4 Apri Raccordala con destra 4 Apri 4 apri 30 Sfiora destra 4 Subito Sfiora sinistra destra Sfiora destra 4 E subito Sfiora sinistra destra E al palo Sinistra 4 Al palo Sinistra 4 E allo specchio Destra 3 E sinistra 3 Meno chiudi Sinistra 3 Meno chiudi E destra 3 Destra 3 E al cartello Dentro sinistra 4 Al cartello dentro Sinistra 4 E subito Destra 3 Subito Destra 3 In ritarda Chiudi Sinistra 2 Apri Ritarda Chiudi Sinistra 2 E apri Accenno destro Accenno destro E allo specchio Stretto destra 2 Allo specchio Stretto destra 2 Chiudi Sinistra 2 Chiudi Sinistra 2 Sfiora sinistra E al palo atornante destro Sfiora sinistra E al palo atornante destro Sfio a sinistra, destra, 20 Destra 2, tieni Destra 2, tieni In, sfio a sinistra, destra Sfio a sinistra, destra E sfio a sinistra, 3, destra, 3 E di nuovo, destra, 3, sinistra, 3 E attenzione, in fondo, destra, 2 Per Bibio, tornante a sinistro Destra, 2, Bibio, tornante a sinistro Subito, sinistra, 4, tieni Sinistra, 4, tieni Sfio a destra Sfio a destra, sinistra, 3 Subito, destra, 3 Destra, 3 Sfio a sinistra, destra, 4 E a Vail, sinistra, 2, tieni A Vail, sinistra, 2, tieni In ritarda, destra, 3, tieni Ritarda, destra, 3, tieni Subito, sinistra, 4, apri Tieni, per sinistra, 4, apri Sfio a sinistra, destra, 3, chiudi Sfiora sinistra a destra 3 e chiudi E anticipa sinistra 3 e chiudi Anticipa sinistra 3 e chiudi E Arrail stacca destra 3 Sfiora sinistra e torna a destra Sfiora sinistra, torna a destra Al palo dentro sinistra 4 Dentro sinistra 4, 20 E alla casa in posta addosso Sfiora sinistra a destra In posta addosso, sfiora sinistra a destra e al palo, destra 4, al palo, destra 4, e al rosso sinistra 5 lunga, sinistra 5 lunga, per sfiora destra 5, sfiora destra 5, e allo specchio, sinistra 4, allo specchio, sinistra 4, subito destra 3, destra 3, e sinistra 3 apri, sinistra 3 apri, per sinistra 4 lunga Apri, sinistra 4 lunga, apri 20 e destra 3 per l'attenzione, sinistra 2 in destra 2, destra 3 per l'attenzione, sinistra 2 in destra 2, sinistra 2 in destra 2 e subito sinistra 3, sinistra 3 in destra 3, in sinistra 4, sinistra 4 e sinistra 4 in destra 4. E sfiora destra 4 in attenzione, sinistra 3 meno meno, sinistra 3 meno meno, in spolco destra 3, destra 3 e destra 4 in sinistra 4 lunga tieni, destra 4 in sinistra 4 lunga tieni, e sfiora destra, sfiora destra e sinistra 4 tieni, sinistra 4 tieni, e al cancello destra 4 apri, non ti fai distrarmi, destra 4 apri, è in posta, salto 50, vai, si trova a sinistra 4, non lo puoi superare, vai, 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 destra 3 tieni, grande, destra 3 tieni, è pulito tornante a sinistro, fallo pulito il tornante a sinistro, si trova a destra 20, ottimo.